Non pensavo fosse così la guerra. Questa parola di cui tutti si riempiono la bocca, che poi a muoversi, vestirsi, a imbracciare il fucile si sa chi tocca. Difendi la tua patria, mi dicono, e allora io proteggo la mia patria. Mi aggiungo fiero a questa mandria, avanzo assieme ad altri poeti che scriveranno parole d'amore per la propria terra, parole di libertà, con un fucile che spacciano come penna, che ti danno in mano senza neppure chiederti l'età. E la poesia finisce quando la tua prima pallottola raggiunge l'altro colore e ti proclamano eroe, senza dubbio, errore. E intanto lui cade a terra, diretto, senza nessuna rima, alcun poema o sonetto. Lui resta lì, chiunque esso sia. Non c'è più nulla. Capisci che non è poesia. Sono finite le rime. Tu non capisci e ti dicono continua così, difendi la tua patria, che poi che cos'è la patria non te lo dicono. Non è come proteggere una persona, un bambino, una donna, una mamma, un amante, una fottutissima zolla di terra. Ecco che cos'è. Una fottutissima zolla di terra da difendere. Bellissima. Laghi, fiumi, acque cristalline, montagne nevate, pianure sconfinate, ma una cazzo di zolla di terra. Mangiata e cagata da dei vermi. L'ho difesa perché così era giusto. L'ho difesa perché dovevo proteggerla. L'ho difesa attaccando. Ho sparato verso persone come me, ho ucciso 5 uomini e con loro sono morto anch'io 5 volte. Quando li vedevo cadere a terra, il mio cuore si fermava. Lasciavo lì a terra anche un pezzo di me. Ora voglio solo riposarmi, fermarmi. Adesso ho capito cosa vuol dire davvero proteggere. Difendere. Non vuol dire attaccare, ma prendersene cura, come una mamma. Lasciare che succhi dal tuo capezzolo, darle da mangiarle, farla crescere. Essere il suo nutrimento. Ora nutro questa zolla di terra. La nutro da qui. Ho ucciso il mio 6° uomo. Ora lui continuerà ad ammazzare, mentre io difenderò la mia patria.